Allora io sono Marcus Grona e signore e signori bentornati in Road to Platinum Siamo in una nuova partita questa volta da soli, speriamo di non fare merda E ragazzotti ho cambiato la Razer che si era rotto il tasto di ho comprato sta cinesata Meccanica, uh in attacco, in attacco, in attacco prendiamoci un bel McCree E speriamo di fare bene Sconfitta, bene E ragazzotti sono sceso di uno dal piazzamento Vi giuro che giocare a Overwatch in solo è davvero, davvero, davvero un enorme tumore al cervello Perché c'è la gente che prende Bastion in attacco e in difesa E poi ti dice a te, ah ma non sai giocare sei uno stronzo Cioè io non ho parole ragazzi, non ho parole, voglio morire E si comincia, andiamo a vedere cosa succede di qua Ragazzi io temo moltissimo, oh una bella torretta, che culo Che culo una torretta Cerchiamo di buttare giù lo scudo del nostro amico E sono morto come un pollo C'è un anzo C'è, oddio c'è, c'è una torretta C'è, c'è di tutto dietro quello scudo di ciccio, va bene Non ho visto se c'è simmetra E questo potrebbe essere interessante Ragazzi, è tosta È tosta anche questa volta, i nostri amici non resistono E poi hanno, non so, che cazzo hanno fatto C'hanno gli infrarossi Ah C'hanno Anzo Sono tentato di prendere Genji E quasi quasi lo prendo per girare l'intorno Olè, ok ci siamo tolti Bastion Sì Bastion, ci siamo tolti ciccio Vediamo che riusciamo a fare Uh, ma qui c'è No Ma che cazzo è successo? Olè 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 No, perché, perché lo difende? Uh, una rest, una rest Una rest Ok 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 No No, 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 no Non gliela dobbiamo far diventare grossa Non dobbiamo far diventare grossa, ok Via Bello Trascendenza Ok, ok, ok Uh, Lucio Prima, prima Lucio Prima Lucio Ok No, diva No, no, no Via Mi servono cure, mi servono cure Mi servono cure, mi servono cure Grande No, dove stanno? Dove stanno? Dove stanno? Dove stanno? L'abbiamo presa? Uh, l'abbiamo preso L'abbiamo preso ragazzi Incredibile L'abbiamo preso? Come tempo supplementare? Ok, dai, dai, dai Ci abbiamo soltanto pochissimissimissimi minuti Io ho sprecato l'ultimo uno stronzo Preso dall'euforia Ok Oh Forse ci riesco Mi servono le cure, grazie Saliamo qua so Perché non sa? Ah, non c'è più il doppio salto È vero? No No, che cosa? No ragazzi Ho toppato Perché ho fatto il dash E quindi non potevo farla Quella cosa Ok Ok, ok, ok Sono oro in kill anche questa volta Tra parentesi Ok ragazzi Siamo tutti qui Ahio Che dolore Oh, se C'hanno tutti le ulti E non ho capito Perché non le stanno usando Andiamo a uccidere quel tizio Uh, che paura No, che cazzo ho fatto? Gli sono andato in faccia Mi ho preso in cavoccia Mentre le dasciavo Guarda, guarda, guarda No, dai Porca puttana Mi ha one shottato la ulti Mi ha one shottato la ulti Sono molto, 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 molto triste Ho molta paura di quella fare Perché spacca i culi Ok, proviamo a gironzolare qui Va bene, dai Attivala quando vuoi Uh, ma quel lanzo Uh, è morta Dai Dov'è, dov'è il drago Dov'è il drago Dov'è il drago Non lo vedo, non lo vedo Non lo vedo, non lo vedo Merda, merda, merda Uh, forse l'hanno preso Forse l'hanno preso Dai, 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 ragazzi Una res Una res Mamma mia Quella res è stata bellissima Merda, sto una merda Merda, sto una merda Eh, vaffanculo Mamma mia V'ammazzo a tutti Figli di una cagna Dove sta? Dove state? Mamma mia Che cazzo ho fatto? Mamma mia Che cazzo ho fatto? Mamma mia Che cazzo ho fatto? Mamma mia No, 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 no Cala il martello Non me lo merito Non me lo merito Merda, l'ho ucciso Ma sono stato ucciso Vabbè, io ho fatto quello Una res di nuovo Non sto capendo niente, ragazzi Mamma mia Mamma mia Ce la faccio Ce la faccio Ce la faccio Non ce la faccio Non ce la faccio Si, taglio, taglio, taglio Grandissima farà Grandissima farà Mamma mia Se ne va a casa No, ancora Si, cazzo Uhuh Uhuh Ok ragazzi In difesa Ho preso Zeniattone Perché già c'era uno Emersi Speriamo di fare bene Avrei preferito un Reynard Effettivamente Però Vabbè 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 Ok Stanno arrivando E stanno arrivando Da sinistra Interessante Ho un po' paura Uh, c'è uno scudo lì C'è uno scudo Ma quello scudo Andrà giù abbastanza brevemente Oh cazzo Oh cazzo Uh, ma laggiù c'è un Lucio Vieni qui, vieni qui Vieni qui, vieni qui, vieni qui Vieni qui Curiamo lui Curiamo lei Curiamo tutti Merda Morto Dai regà Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Ti sfondo E siamo on fire Uh merda Una resta ragazzi Scusate che sto molto zitto Eh ma lì ti fai Ti fai un panino da solo Ok, morto Lucio Morto Bastion Sì, morto Coso Ciccio Perfetto Curiamo lei Curiamo Sono tutti curati Siamo tutti qui Ragazzi Come cazzo Andiamo Tututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututututut Ciao, come stai? Mi dispiace, sei morto No, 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 non voglio che muoiono le persone Non voglio che muoiono le persone Ok Vieni qui, vieni da papà tuo Ok Oh ragazzi, sta andando stra bene Quindi temo il peggio Ce ne siamo portati a casa un'altra Chi è? Chi è che ci spara? Grazie, grazie Ah ok, è morta, è morta, è morta No, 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 non mi morite Non mi morite, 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 non mi morite Oh, so, muori Vedi che devi morire No, cazzo, restira Dai, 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 dai Perché non l'ha tirato? Perché? No, non ci voglio credere Che cazzo abbiamo fatto? Io non sono mai morto No, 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 ragazzi, ragazzi, ragazzi Girate, girate Mancano dieci secondi Mancano dieci secondi Mori, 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 schifoso Mori, mori, mori Eh, voilà, eh, voilà, eh, voilà Non l'ho manco fatto uccidere Signori, siamo fortissimi All'inizio temevo il peggio E invece no E invece è stata una gran figata GG E devo dire, ho fatto anche una gran partita Se devo essere molto molto onesto Ovviamente la play of the game va al drago Ma chi cazzo se ne frega Ok, quindi vediamo quanto ci dà E siamo ritornati a 75 Eravamo 77 prima di questo video Signori, questa è la mia maledizione Rimarrò qui ogni volta Vi dovrò fare il culo per vincerne una E poi troverò un bastion E un team di mongoloidi Senza mali Niente, neanche epiche per noi Quindi, uh, bella questa di Bey Che mi piace tanto, Bey Troppo la posso usare anche Noi ci vediamo in un nuovo episodio di Road Porca puttana Esatto Bella rica